Ciao bambine e bambini, la fiaba che abbiamo scelto oggi si intitola Il gigante egoista di Oscar Wilde, famoso scrittore, giornalista, poeta e drammaturgo irlandese. Abbiamo il piacere di avere come lettore d'eccezione Orio Scaduto, attore siciliano di teatro, di cinema e di televisione, che tutti conosciamo per averlo visto in molte fiction di successo e che ringraziamo della sua bella partecipazione al progetto Le Fiabe da Villa Trabia. La fiaba ci parla di un gigante che, egoista com'è, caccia via i bambini dal suo magnifico giardino. Ma da quel momento la sua vita diventa buia, triste e silenziosa proprio come quel giardino e rifiorirà solo quando i bambini torneranno con le loro voci e con la loro allegria a ridargli la gioia di vivere. Quindi la fiaba ci insegna che non possiamo vivere da soli e senza l'amore degli altri. Per citare uno dei tanti aforismi di Oscar Wilde, la vita senza amore è come un giardino senza sole. Ciao, sono Orio Scaduto e vi leggerò Il gigante egoista di Oscar Wilde. Ogni pomeriggio, quando uscivano da scuola, i ragazzi andavano a giocare nel grande e magnifico giardino di un castello. Facevano le capriole sull'erba soffice, si nascondevano dietro i cespugli fioriti e si arrampicavano sugli alberi, dove gli uccelli cinguettavano dolcemente. Passavano così molte e molte ore felici. Un pomeriggio però, mentre giocavano in nascondino, udirono un vocione roboante. Che cosa state facendo nel mio giardino? Tremanti di paura, i ragazzi videro un gigante furibondo. Era il padrone di casa, che era tornato da un lungo viaggio. Sono tornato al mio castello per stare in pace e non ho voglia di sentire dei ragazzini che fanno baccano. Andatevene! Andatevene dal mio giardino! I ragazzi corsero via con tutte le forze delle loro gambe. Il gigante allora costruì un alto muro attorno al giardino con un cartello che diceva: Vietato l'accesso, i trasgressori saranno puniti. Così ogni giorno i ragazzi erano costretti a giocare sulla strada arida e polverosa. Presto arrivò l'inverno, e con l'inverno neve, vento e grandine. Ma quando verrà la primavera? Sospirava il gigante rannicchiato vicino al fuoco. Finalmente venne la primavera. La neve e la brina scomparvero e i fiori rifecero capolino sui prati. Le gemme degli alberi sbocciavano e gli uccelli cantavano allegramente dovunque, tranne che nel giardino del gigante. Lì solo neve, gelo e vento. Una mattina il gigante si svegliò sentendosi tutto solo, quando udì un merlo cantare. Saltò fuori dal letto raggiante di felicità. La neve e la brina se n'erano andate e ogni albero era in fiore. E su ogni ramo c'era uno dei ragazzi che il gigante aveva scacciato. Erano entrati nel giardino attraverso un buco e la primavera aveva fatto irruzione dietro di loro. Solo un bambino stava seduto per terra. E piangeva, tutto triste, perché era troppo piccolo per montare sul ramo. Il gigante allora sentì che qualcosa si scioglieva dentro di lui. Ma che grande egoista sono stato!
Ora capisco perché la primavera non voleva entrare nel mio giardino. Butterò giù il muro e la trasformerò in un parco giochi per i bambini. Ma prima metterò quel povero piccino sull'albero. Il gigante uscì in giardino, ma quando i ragazzi lo videro spaventati, scapparono via tutti. Solo il bimbo in lacrime rimase dov'era. Mentre l'inverno riprendeva possesso del giardino, il gigante prese in braccio il bimbo. Non c'è bisogno di piangere, gli mormorò dolcemente, posandolo sul ramo più vicino. Immediatamente l'albero si riempì di fiori e il bambino gettò le braccia al collo del gigante e lo baciò. Quando gli altri ragazzi videro che il gigante si comportava in modo gentile, tornarono tutti correndo, passando dal buco del muro, seguiti dalla primavera. Il gigante rise felice e cominciò a giocare con loro e demolì il muro a colpi di maglio. Era già l'ora del tramonto quando si rese conto di non avere visto più il bambino più piccolo. Dov'è il vostro amichetto? Chiese con ansia. Ma i ragazzi non lo sapevano. Ogni giorno quando uscivano da scuola i ragazzi andavano a giocare nel bel giardino del gigante. Ma la risposta era sempre la stessa. Il bambino piccolo non c'era. Il gigante era triste perché amava molto quel fanciullo. Solo la presenza dei bambini che giocavano lo rasserenava. Gli anni passarono e il gigante divenne vecchio e debole, fino a che un giorno non ebbe più la forza di giocare con i bambini. Una mattina d'inverno vide all'improvviso dalla finestra l'albero più bello che avesse mai visto. I suoi rami dorati erano ricoperti di fiori bianchi e di frutti argentati. E sotto l'albero c'era il piccolo fanciullo tanto amato. È tornato finalmente, disse con gioia il gigante. E si precipitò giù per le scale e corse attraverso il giardino. Quando arrivò vicino al bambino, diventò rosso di rabbia. Che ti ho fatto del male? Perché ci sono segni di chiodi nelle tue mani e nei tuoi piedi? Anche se sono vecchio e debole, riuscirò ad uccidere chi ti ha fatto del male. Allora il bambino sorrise dolcemente e disse: non essere in collera e vieni con me. Tanto tempo fa tu mi hai permesso di giocare nel tuo giardino. Adesso io voglio che tu venga a giocare nel mio. Lo chiamano paradiso. Quel pomeriggio, quando i ragazzi si recarono nel giardino a giocare con la neve, trovarono il vecchio gigante sdraiato. Era sereno, sotto un albero, e tutto ricoperto di bellissimi fiori bianchi. Spero che la fiaba vi sia piaciuta. È Il gigante egoista di Oscar Wilde. E che cosa ci vuole dire? Ci vuole dire che nella vita bisogna avere cuore. Bisogna amare. Se amiamo, veniamo amati e ci ritorna sempre qualcosa. Quindi non è mai troppo tardi per farlo, come ci insegna questa bellissima favola. Spero vi sia piaciuta e vi auguro tanto amore a tutti. Smile, though your heart is aching.
smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness. Hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying?